La terza è una quattro anni sul doppio chilometro, favorito è Zampillo, Getta, ma molta attenzione anche per l'allivo di Roberto Vecchione, Zico, almeno al totalizzatore, come sorpresa, Zeus Indal e Zempalferme che fanno scuderia. Mezzo meccanico in movimento, undici, quattro anni, doppio chilometro, terza del convegno, allineamento completato, prende velocità la macchina. Via la macchina in velocità. Zampillo, di nome e di fatto, alla chiusura, impegna e supera Zolferino per il comando all'attacco della piegata e così lo Zampillo, riuscito forte alla chiusura delle aree e va al comando. Punta in avanti Zuel Gall, ma viene anticipato. Ne prime posizioni Zaffiro Giughe, partita alla grande. Lancio in quattordici e mezzo. Zuel Gall ha deciso, ora punta in avanti, contrastato da Zeus Indal che poi lo manda via. Ci va dopo quattrocento, ventinove, un po' di spiccioli, frazione molto alia lì e cavallo in doppia fila già dopo cinquecento metri di gara al completamento dei seicento iniziali che se ne vanno nell'ordine del quarantacinque. Si va al completamente la piegata, si fa notare Zepal Ferm con il buon Giuseppe Lombardo Junior che costretto in terza ruota punta in avanti. Mezzo miglio iniziale in 1.2 ha stoppato un po' il leader e Zepal Ferm in poche battute si presenta, ma il Zampillo, lo Zampillo deve allungare. Si va al completamento del primo chilometro, primo chilometro da parte dell'allievo di Luongo in 16.5 sul mio cronometro. Io prendo da start a start, attenzione. Penultima curva, statiche ora sono le posizioni, frazione impiegata in 15, però l'andatura è sempre brillante. Penultimo rettilineo con il Sauro Ferm al Salchi di Zampillo, poi sposta Zolferino per non rimanere chiuso. 600 finali, 15.3 di fronte, punta in avanti Zakintos con il giovane verde, ma intanto lo Zampillo allunga e si distende e prende vantaggio. Guadagna di dentro Zaffiro Giulia, curva finale, 2.1.5 il miglio, scappa via Mimmo Luongo, si fa notare Zico con Roberto Vecchiore ma ha trovato un traffico infernale. più della Salerno-Reggio Calabria e se ne va lo Zampillo tra gli applausi quasi del pubblico, lui era il cavallo, Zico tenta di ricuscire il gap, viene via la grande e può prendere anche il secondo e infatti Roberto Vecchione prende il secondo con Zico così come borbottava il totalizzatore. Per il terzo dovrebbe essere Zira. Andiamo a rivederle un po' questa immagine, 1.14.8, un trottone, una promenade di questo stimato Zampillo Jet, 2.78 in chiusura, plasmata a dovere dal giovane Mimmo Luongo che poco corre ma quando corre si fa notare sotto tutti i punti di vista perché presenta sempre cavalli al top della condizione e conseguentemente le guida in modo suo perché sa del carburante che ha in mano. Secondo, grazie a tutti.